Qua già vedo, vedi? Mi siedo un po'? Sì, la ruota è messa a durare l'aria, le avevano un po' di là. Non diamo una retromarcia. Non diamo un po'? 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 Basta! Silenzio! Stato! D'acqua è arrivata! Taffa! Sì, l'acqua è arrivata. Se vuoi di chiedere, vuoi tutto sottofondi. Guardate questo po' di là! Guardate, vado, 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 vado! Vai, vai, vai! Vai, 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 vai Vai, senti qua, vado, coi, fai, ci vado a prossimo senti bravi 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 vai vai Tutta tutta E' un po' Wow vai